Ciao ragazzi e benvenuti sul canale Angela Piatrucco. Una leggenda stotunitense narra di due giovani che stavano litigando per strada. Siamo nel III secolo, mentre Valentino l'incontra per strada e porge loro una rosa, chiedendo di tenerla in vita per mano. I due giovani si allontanano riconciliati come per miracolo. Le origini della festa di San Valentino risalgono al IV secolo per sostituire la festa pagana di Lupercalia, ovvero i reti pagani dedicati al dio fauno Luperco. Ho realizzato questo trucco che potete riprodurre per il vostro appuntamento galante con il vostro amore, la vostra dolce metà. Questo bellissimo vestito rosso mi è stato regalato dal mio Valentino. Vi lascio il tutorial. Il correttore color caramel l'ho applicato sulle occhiaie. Fondotinta puro bio l'ho utilizzato per creare la base applicandolo con la spugnetta blender della stessa marca. La cipria bene con tonalità sand l'ho applicata su tutto il viso con un pennello grosso per opacizzare. La cipria neve per pezzilchi l'ho utilizzata per illuminare sotto l'arcata sopraccigliare, all'interno dell'occhio e l'ho messa anche sulle guance e sulla punta del naso. Pigmento minerale Mad Minerals, Valentine, l'ho applicato su tutta la palpebra mobile. Ombretto minerale Kermitone Garden, di Neve Cosmetics, l'ho utilizzato per creare profondità allo sguardo applicandolo all'esterno e sulla piega dell'occhio con un pennello da sfumatura. Eyeliner e Brill, l'ho applicata sulla rima superiore per unire tutte le ciglia con una linea piuttosto spessa. Il pastello neve Inverno, l'ho applicato sulla rima inferiore per creare uno sguardo luminoso e occhi grandi. Piegaciglia Wicon e Mascara Lam di Proview. Il blush Nabla Impulse, l'ho applicato sulle guance. Il rossetto Nabla Rouge Mon Amour, l'ho messo sulle labbra per un tocco molto passionale. Spero che questo video vi sia piaciuto, se è così mettete un like e iscrivetevi al mio canale YouTube per vedermi di altri ed essere sempre aggiornati. E ricordatevi che San Valentino è tutti i giorni per chi si ama. Ciao!